5, 4, 3, 2, 1, vai! Accenno destro per sinistra, 3 meno gira, 50, e ritarda sì, destra 3, tieni, 100, e destra 3 più, 100, e ritarda poco sinistra, 4 meno, 80, ritarda poco sinistra, 4 meno, 80, e destra 4 meno gira, 150, dosso dritto, 200, sinistra 5, 100, sinistra 5, 100, e no, destra 4 più, 80, destra 3 più, per sì, sinistra 3 più, per sì, sinistra 3 più, 100, e ritarda destra 3, no, ritarda destra 3, no, 50, e destra 5, dosata, 100, e sinistra 5 più, 100, dosso, dosso in destra 6, 100, dosso in destra 6, 100, sacrifica poco, dosso, stai a destra, direzione 3, 50, 100, sinistra 4 più lunga, 150 destri, all'albero secco, sinistra 4 meno meno, per destra 4 gira, sinistra 4 meno meno, per destra 4 gira, 100, e attenzione, destra 3 meno meno gira, attenzione, 100, ritarda sinistra 3 meno gira, 200 a vista, attenzione, ritarda sinistra 3 meno gira, 200 a vista, attenzione, al cartello rovescio, destra 3 meno, al cartello rovescio, destra 3 meno sul ponte, per sinistra 2, spazzo la sua asfalto, sinistra 2, spazzo la sua asfalto, 150, destra 3 si gira, 200, e ritarda sinistra 3 più, 80, ritarda sinistra 3 più, 80, e sinistra 4 più, sinistra 4 più, per destra 3 più, 100, e ritarda sinistra 4 meno, cerca sì, per ritarda destra 3 più, 100, destra 4 meno meno, gira poco, 80, e sinistra 3 più, gira, 100, sinistra 3 più, gira, accenno sinistro, per destra 5 lunga, destra 5 lunga, ritarda poco, sinistra 5 più, 80, e destra 5 tieni, 100, 100, e sinistra 6, 50, e ritarda destra 4, persi poco, sinistra 4 più, 100, e sinistra 5, 80, e sacrifica destra 4 meno, per sinistra 3 gira, sinistra 3 gira, 250, e finisci la, addosso ritarda destra 4 più, 100, e ritarda sinistra 4 più, per destra 5 lunga, per destra 5 lunga, 100, ritarda sinistra 4 più, gira, per destra 5 lunga, ritarda sinistra 4 più, per destra 5 lunga, 200, di nuovo 200, sul dosso accenno sinistro, per scicanna e entra a destra, scicanna e entra a destra, ritarda al voto sinistra 4 più, gira poco, 100, e destra 6, 80, e ritarda sinistra 3 più, 100, ritarda sinistra 3 più, 100, vivi o no, destra 2 pulito ma smusa, 150, dosso, dosso e destra 4 continuo apre, 100, destra 4 continuo e apre, 100, e destra 5, 50, e al cartello sacrifica sinistra 5 per ritarda e destra 3, gira, sacrifica sinistra 5 per ritarda e destra 3, gira, 100, sinistra 4 meno, gira e tieni, 150, al cartello rovescio, destra 4 meno, che taglia sinistra 4 più, 100, taglia sinistra 4 più, 100, e al bivio destra 3 meno, 80, dosso 80, dosso 100, e accenno destro per dosso, in sinistra 5 meno lunga, 50, e sinistra 5, sinistra 5 per destra 5 meno lunga, attenzione, per sinistra 4 più, 50, sinistra 4 più, 50, sinistra 5, 80, dosso e destra 6, 100, e ritarda dosso e destra 5, dosso e destra 5, 100, e ritarda poco, sinistra 4 più lunga apre, ritarda poco, sinistra 4 più lunga apre, 100, sinistra 6, 80, e sinistra 3 su Bratella continuo e sale, poi in posta si destra 2, gira, sinistra 3 lunga, 50, fine, Sì, su cazzo di cosa, mi senti? Non mi senti vero? Ecco hai visto?